I miei amori, i miei amori, assaporati, goduti e poi perduti, svaniti con un sospiro, legati a me ancora da un sentimento grande, infinito, che si chiama amore. Riuscirò mai a staccarmi da voi, riuscirò a continuare la mia strada avendovi sempre presenti, a tagliare quel filo fine che ci tiene ancora legati, il tempo forse mi aiuterà a capire, a sopportare, a non lasciarmi andare al dolore, alla sofferenza, a recuperare me stessa. Potrò gestire la mia vita forte della vostra forza, forte del vostro amore.